5, 4, 3, 2, 1, via, inversione sinistra, occhio interno, in, destra 3 meno chiude, per sinistra 6 lunga, 6 lunga, per alla casa, in fondo, sinistra 2 occhio interno, 2 occhio interno, per destra 6, in, sinistra 6 lunga, la fine rete chiude 5 asfalto, subito destra 3 corta, 50, via, dai convinto qua, buttate dentro, destra 2 terra, subito sinistra 6, per sinistra 4 chiude 3, 4 chiude 3, subito destra 4 chiude, subito subito destra 2, 2, dai, 150, marcia, destra 6, per sinistra 6 lunga, in, alcespuglio destra 6, subito subito chicane tra sinistra, vai, 50, vai, destra 3 lunga chiude, è sporca prima, subito, sinistra 3 taglia, dai, per sinistra 2 occhio interno, subito, destra 3 chiude, per destra 4 chiude occhio interno, occhio all'interno, in attenzione, sinistra 2, vai, 2, per destra 2 più occhio all'esterno, 2 più ritarda, destra 4 lunga, chiude 3, chiude 3, ritarda, in sinistra 4 meno tieni asfalto, subito subito fine muro, sinistra 2, via, subito destra 6, 50, marcia, alla casa ritarda, sinistra 2 stretta, occhio all'interno, 100 fango, ritarda destra 1 occhio interno e occhio esterno, ai, in sinistra 5 lunga chiude, dai, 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 100, più 1 di prima, ritarda, destra 4 lunga chiude, dai marchi, in ritarda sinistra 3, via adesso, ritardala, per all'albero ritarda, destra 3 occhio all'interno, in sinistra 4, grinta adesso, 4, in destra 6, 100, sinistra destra 6, subito subito Shikang, stretta entra destra, in sinistra destra 2, in sinistra 5, subito subito, sinistra 1 stretta, occhio all'interno, 1 stretta, occhio all'interno, subito destra 5, lungo su dosso, chiude 3, subito sinistra 2, vai giù, subito, destra 3 meno lunga gira, 3 meno lunga gira, grinta, in stai a destra, dosso dritto, subito subito sinistra 3 meno asfalto, 3 meno asfalto, subito subito destra 2, subito sinistra 2, più terra, via, in allarente sinistra 3, lunga, chiude 2 e gira, chiude 2 e gira, in attenzione stai a destra, dosso dritto salta, subito sinistra 3, chiude scarica, 3, chiude scarica, in sinistra 2, più veloce, esci, 200 vista, via veloce qua, attenzione destra 4 meno stretta su dosso, subito subito in versione sinistra, più 1, vai, grinta, mangiala questa, per sinistra 5 taglia, subito, destra 3, più corta, 3, più corta, subito sinistra 6, lunga, chiude 5, via, in alla zebra, sinistra 3, più interna, 3, più interna alla zebra, in sinistra destra 4, per attenzione destra 2, vai giù non tagliare, grinta, 50 ritarda, sinistra 3, chiude 2, occhio esterno, 3, chiude 2, occhio all'esterno, in destra 6, lunga, lunga, alla pianta, chiude 5, occhio all'interno, subito, sinistra 6, per sinistra 6 ancora, subito destra 5, lunga, subito sinistra 6, via, via, per ritarda destra 5, 50 asfalto, giù, al canzello, destra 3, lunga, per 4, lunga, terra, subito sinistra 5, subito destra 6, pieno, in sinistra 5, lunga, per destra 2, più, 50, destra 3, subito sinistra 6, lunga, lunga, 6, lunga, lunga, 3, poi 6, lunga, lunga, 100, buttati dentro, destra 6, subito, subito sinistra 2, in fondo, 50, destra 5, più, marcia, in sinistra 6, lunga, in destra 3, chiude 2, 3, chiude 2, subito sinistra 2, più, veloce, via, 50, fine prova, 6, 23, 7, meno 4, è l'ultimo pezzo, ti sei buttato dentro forte, secondo me, eh? Sì, ho visto.